I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot toss When my homies pull up on your block, they make that tango gratatata Hai ricevuto il messaggio di prendere il pane per gli hamburger? No, sono io Carl! Oh mio Dio, oh cazzo, ciao, quando sei uscito? Stamattina Perché non hai chiamato? Gesù, i tuoi capelli Sì, chi è? Eh, diversi, pensavo avessi altri due mesi Buona condotta, yo, come va, negra? Che tardi La tua voce è cambiata, è calata di due ottave Sì, e i testicoli sono scesi Come sei venuto? G-Dog mi ha preso da K'Wani e mi ha accompagnato Ma pesa ne-